Grazie a tutti. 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 . a tutti. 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 . a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. . . . a tutti. a tutti. . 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Brawo Cywery! No, non c'è nessuno. Jurek idzie tu, Jurek! Dobre Jurek! Brawo Jurek! Brawo Jurek! Dobre! Dobre, Dobre, Dobre! Dobra, idziecie! Nalewe! Palone! Eee! No, no, no! Ale dobra, graje! Nie, nie, źle, no! 1-1 To co? To co? To co? To co? To co? Wola, nie wola, ale strzelcie gola! O! Bardzo dobrze! Zostałe, nie Cian! Zostałe, nie! To co? Nie, nie! Nie, żartek! Nie, żartek! Choraj, żartek! No, tak jest, pod koszulku! Taa, będzie gorąco, jak popat się! Wieczer, no! No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Yeah. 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 5 metri! 5 metri! Poi! 5 metri! Tu! 5 metri! 6 metri! 6 metri! 7 metri! 5 metri! Brava Jerzyk! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.